In due minuti l'Italia parezza dopo essere stata sotto di due gol Il gol di Ushanawi a vuoto, Daniele se l'ha concluso il gol! Il gol di Daniele De Rossi! Ce lo meritiamo tutto Accorcia le distanze l'Italia con Daniele De Rossi Nono minuto della ripresa Italia che torna in partita con De Rossi Che realizza il gol numero... E' chiaro, siamo andati in vantaggio su un errore scolastico dei brasiliani Però poi Balotelli si è preso tutto questo onore E' chiaro, è fatta un golfero E' l'amster da Marina, da l'opera Halbfinale Nr. 2 E' l'amster da l'amster E' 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 l'amster Sensi E' un gran gol di testa E' l'amster E' l'amster E' l'amster Spettacolare Avvicina l'Italia Terzo gol Arriva il calcio di rigore Si Parte Quagliarella Spiazzata Buckel 3 a 0 per l'Italia E' il gol più anziano di sempre Per un calciatore della nazionale Politano non c'è il portiere Perratti con un braccio Rigore Sembrava Per un'azione di subbuto Ancora Quagliarella Coppietta 4 a 0 per l'Italia Esulta Fabio Quagliarella Che a quota 9 gol in azzurro Diventa Il valdribbling Sul secondo palo Colpo di testa di Quagliarella Ken E si toglie La soddisfazione del gol Anche Moise Ken Tre partite con l'Italia Due gol Il secondo col Il cross a cercare Il colpo di testa di Pavoletti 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 Segna anche lui 6 a 0 per l'Italia Ha segnato anche Pavoletti Pochi minuti dopo Il suo esordio Con la maglia Top-ranked teams in world football meeting Italy have already spoiled one party Now Bortek In towards Kadira Buffon uncertain Cross testing him out now Positions Casano finding space And that's a swinging shot Which Casano He's peeled away In fancy space Ballotelli But he says he doesn't celebrate goals because they are his job But there's a big smile on the face of Mario Ballotelli And every Italian football fan Beautifully won And Ballotelli's in the clear And onside It's Mario Ballotelli 2-0 Thundered into the net That is a stunning strike From Mario Ballotelli Celebration wasn't bad either It's Marco Reus Of course Good stop again from the goalkeeper Spine Staggers found a way round Headers from Kadira Closer is there The repeals for handball It's been given It's a penalty Just a chance for Germany Just a sniff of an escape But they've taken it short And it's Italy England's conquerors Are European finalists Thanks to Super Mario Giaccarini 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 Sip忍 Pantime Nell'anno Un salteggio, Chiellini! Una sera all'Italia! Una sera è sognato, Chiellini! Te l'avevo detto, lascia la calciare Eder! Italia in vantaggio al trentatreesimo del primo tempo, sulla ripartuta. Eder rimane a terra, Giaccherini centralmente, Giaccherini, Giaccherini! Il pallone arriva dalle parti di Piqué, Dufon, miracolo! Vediamo lo stop, mette giù il pallone. Centralmente c'è Pellè, eccolo verso Pellè, Pellè! Pellè! Pellè sì! Pellè! E' il gioco a Porto! Porto! E' il gioco a Porto! E' il gioco a Porto! Grazie a Pellè, come contro il Belgio, 2-0 in pieno recupero, l'Italia è sul... Questo è il gol della sua carriera, è il gol che parte... Parte Pirlo, stacca Paducci! Eccolo! E' il gol di Cristian Paducci, che va a segnare il 2-1 all'Undepart di Glasgow! Lui che nell'Under 21 aveva segnato un gran gol su punizione tanti anni fa, ma questo è il gol della sua carriera. E' il gol che manda l'Italia direttamente ai campionati europei ed è... Bellissima gol, guarda, rimane in guarda! Nostante, non c'è il кино, non c'è il nostro... E' un bel gioco di gioco. E' un bel gioco di gioco. E' un bel gioco di gioco. E' un bel gioco. In questo ragazzo l'angolo, ce la meritiamo noi! Messa fuori c'è Pirlo, Pirlo, Pirlo ancora, Pirlo di teco, Tiro... Goal! Goal! Grosso! Grosso! Gol di Grosso! Gol di Grosso! Mentre un minuto! Mentre un minuto! Gol di Grosso! Gol di Grosso! È incredibile! Arriva il pallone, lo mette fuori, Cannavaro! Poi ancora insiste Podolski, Cannavaro! Cannavaro! Andiamo la bandierina! Cerca 2-1! Girardino! Dentro del Piero! Del Piero! Goal! Oh! Del Piero! Guardiamo la rete! Andiamo a Berlino! Andiamo a Berlino! Andiamo a prenderci la coppa! Andiamo a Berlino! Uno spettacolo! Uno spettacolo! Loro tutti avanti, tutti scritti! Siamo ripartiti alla grande! Ha fatto un gol del Piero! L'aveva sbagliato così nel 2.000! Contra la faccia in finale! Qui non l'ha sbagliato! L'ha messo dentro! È finita! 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 incredibile messo in mezzo che giro tocca e gli hanno fatto il bar eccoci intanto il capitano il cielo è azzurro sopra Berlino